L'Istat ha reso noti i dati del censimento 2023 e la tendenza non si è ancora invertita. Il calo della popolazione dello 0,2% rispetto al 2022 per un totale di 197.788 abitanti per Belluno, che con Rovigo risultano le province più anziane del Veneto. Quello della casa è il problema emergente della provincia di Belluno, che arranca perciò fra spopolamento e declino demografico. I cittadini l'hanno segnalato ai gazebo, che il PD ha lanciato come iniziativa per costruire un piano partendo dal basso. Non si trovano soluzioni abitative, e quando tu non hai una soluzione abitativa hai difficilmente i servizi e le persone che ci stanno poi a rendere le città vive. Quindi questo è un problema che stiamo prendendo in considerazione, avremo una proposta molto più concreta nel prossimo periodo. Tra i servizi, le carenze denunciate dai cittadini sono quelle legate alla scarsità di posti negli asili nido. Il comune di Belluno, per esempio, ha pochissimi posti pubblici all'asilo comunale. Se noi andiamo a vedere il dato della copertura che anche l'assessore Olivotto ha dichiarato qualche settimana fa, del 36%, questo comprende anche i dati sui servizi paritari e privati. Quando tu non hai un posto all'asilo nido significa che tu non hai una persona che va a lavorare. Questa persona tendenzialmente è una donna, quindi questo è già uno strumento di disparità che il comune e il pubblico dovrebbe intercettare e provare a cambiare. A Belluno città, particolarmente sentito il problema legato al progettato supermercato, il nono in 3 chilometri a Baldenic, nell'area ex Agip. Abbiamo assistito in questi mesi a dei balletti veramente indecenti e probabilmente assisteremo a qualcosa di molto simile anche in futuro, perché è un tema dove la maggioranza appare praticamente spaccata e divisa. Noi dal nostro punto di vista abbiamo lanciato un messaggio chiaro, le persone hanno lanciato un messaggio chiaro con una mobilitazione nelle scorse settimane, ora il pubblico deve fare il pubblico e la cosa più importante è che lì in quest'area venga valorizzata nell'interesse dei bellunesi e della città di Belluno.